Romeo! Giulietta! Romeo! Giulietta! Romeo, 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 perché sei tu Romeo? Romeo rinnega il tuo nome, cos'è un nome? Una rosa è una rosa anche con altro nome, Romeo rinuncia al tuo nome e allora ti chiamerò Trottolino amoroso Romeo, Romeo, mi ami, Romeo Migni! Giulietta, Giulietta la notte ha bruciato le sue candele io vorrei che domani il sole sorgesse accanto a te domani 28 ottobre il sole sorge alle 5.45 e tramonta alle 18.30 subito dopo bim bum bam domani Giulietta si festeggia Santa Foca auguri a tutte le foche dice il saggio cinese Filippi, Filippi ci risiamo col coglionazzo cinese insomma basta Giulietta cosa credete che sia facile per me? ce la sto mettendo tutta io dopo tutto quello che sono costretta a fare cosa devo dirvi anche grazie? scetta dovete stare, scetta! non sto zitta Filippi, non c'è bisogno di scaldarsi così Filippi, io sono stanca di voi e sono stufa di queste vostre continue, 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 continue tino e pagliacciate per attizzarvi io non so più che cosa gamento con i campi di calcio per trasmettere i secondi tempi io giocare con te bubu passiamo ora a una notizia dall'interno il presidente della nuve ne poche estrazioni dell'otto Bari otto Milano otto Roma otto insomma e le scimmie no e la balena no e il sadomaso no e il diavolo che se carica no e questo non mi piace, quello non lo voglio, quello non va bene regà, domani sole c'ho e non ce la faccio più allora, si è! no!